Amici di Venezia Channel, oggi sono in un posto incantevole con un panorama qui davanti a noi stupendo. Sono per presentare un cuoco, un giovane chef che mi ha colpito perché sono stato qui da lui a trovarlo qualche giorno fa e oggi ci facciamo dire chi è. Nome e cognome. Buongiorno a tutti intanto, sono Davide Di Rocco e ho 35 anni. 35 anni, quindi appunto uno dei giovani cuochi chef emergenti e anche un po', come dire, ormai sono tutti emergenti. Ormai siamo tu tutti sei già emergenti. emerso, direi. Beh, speriamo, dai, qualcosa deve essere arrivato per forza, perché sennò... Siamo al Fuel in Prato della Valle. Fuel Padova. è un bellissimo posto. Prato della Valle, quando diciamo Prato della Valle sappiamo che è Prato. Ma sai cosa Dai. mi succede molte volte? Che leggono Fuel in Prato e tutti mi chiedono: ma ti sei trasferito in Toscana? Perché poi non si va avanti, no? Sai quante volte mi è capitato? Quindi Fuel in Prato della Valle, naturalmente a Padova. Prato della Valle è frequentatissimo anche dagli stranieri che vengono a Padova, qui siamo vicinissimi al Santo, una città internazionale come Padova, e quindi possono venire ad assaggiare una cucina tua che è... Com'è la tua cucina? Internazionale o locale intanto? Intanto la definirei più che altro locale, un locale rivisitato, leggermente un po' più, per rendere un po' più moderno i piatti di una volta. Quindi in qualche modo sei anche una persona che va a scoprire, che va a ricercare prodotti per poi assemblarli ovviamente nella tua cucina, giusto? Esatto, anche perché come dicevi te prima, il cliente straniero che viene vuole mangiare prodotti del territorio e quindi una fetta del mio menù è inerente al territorio. Non posso dire chilometro zero perché qua in Prato non si pesca niente, però comunque ma poi inerente il anche chilometro zero è un po', direi, superato, nel senso che Sì. noi dobbiamo prendere le qualità, le eccellenze che ci sono nel territorio italiano, qualche chilometro in più non ci fa certo male. Esatto.